Buonasera signor Marchesi, felice di essere qui a festeggiare il suo compleanno. Sono altrettanto felice di aver passato tanti anni della mia carriera e della mia vita nella sua cucina. Perché? Perché ho assistito a quello che è stato il più grande cambiamento della cucina italiana, quindi a questa rivoluzione evolutiva, oso chiamarla. Rivoluzione evolutiva per questo motivo, perché ricordo la prima carta da me assaggiata, degustata, vista e cucinata, senza una pasta e senza un riso, a tutto quello che ha fatto fino ad oggi, diventando l'ambasciatore italiano per eccellenza, il maestro italiano della grande cucina, con due piatti che simboleggiano l'Italia, quindi una pasta, mi riferisco al raviolo aperto, e al riso oro e zafferano. Grazie, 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 col cuore. Caro mio, on aurait tellement aimé, la famille, mon frère, mon fils, d'être avec toi dans ce jour merveilleux que tu vas passer avec tes amis et ta famille. Malheureusement, le calendrier ne le permet pas. Nous avons tous des souvenirs mémorables, inoubliables, des repas, les déjeuners, les dîners que nous avons faits dans tes illustres établissements. J'espère avoir le plaisir, dans les prochaines années, de revisiter ta cuisine. J'ai tellement apprécié ton amabilité, ta gentillesse, et je parle de la part de toute ma famille. Caro mio, have a lovely day. Lieber Gualtiero, alles Gute zu deinem Geburtstag. Io mi ricordo ancora sempre quando nell'89 sono andato via Bonvesin dalla Riva e ho aperto la porta, eri tu che mi hai aperto e mi hai parlato in un perfetto tedesco, ben willkommen, benvenuto. È stato 3 anni della mia vita, penso, i più importanti. Mi hai fatto vedere delle cose che gli altri chef non sapevano neanche da dove arriva. Tu mi hai detto una frase fondamentale che io applico assolutamente alla mia pasticceria. Per fare un grande piatto devi togliere, non aggiungere. Sei tu che hai portato la cucina italiana dove oggi e per questo io ti sono molto onorato. Io penso qualsiasi persona che ha avuto questa esperienza deve essere solo fiero. Ti ringrazio, ti auguro altri 85 anni e cioccolatosi saluti. Auguri maestro per questi suoi 85 anni sempre in gran forma. Sono orgoglioso di essere un suo allievo perché i fondamentali della cucina li ho imparati ovviamente da lei e questo mi ha permesso di delineare quella che è oggi la mia linea di cucina. E soprattutto ho avuto l'opportunità di lavorare in una delle brigate di cucina più importanti forse che un ristorante italiano abbia mai avuto. Era il 1990 in via Bonvesin della Riva e c'erano dei talenti che oggi sono diventati una parte dei cuochi più importanti della cucina italiana. E questo ha dimostrato che ha creduto lei in noi in quel periodo, ma allo stesso tempo noi siamo stati capaci di dimostrare che il lavoro che è stato appreso nella sua cucina ci è servito per dimostrare che oggi la cucina italiana è in grande forza e in grande forma, come i suoi 85 anni. Buonasera signor Marchesi, mi fa molto piacere poterle inviare questo piccolo video per farle gli auguri di 85 anni, un compleanno molto importante, sono sicuro, un compleanno che sicuramente sarà molto sentito visto l'affetto che ci lega a tutti noi ragazzi che siamo passati da lei. Volevo semplicemente ringraziarla per avermi dato la possibilità di aver passato un periodo molto importante della mia vita presso il suo ristorante. È stato sicuramente il percorso più importante che mi ha portato poi a capire
l'alta cucina e cercare di interpretarla seguendo stile e qualità. Ho un ricordo bellissimo del periodo passato da lei, forse quello che mi lega di più è quello legato al luogo comunque che lei era riuscito a legare. Ricordo indelebile che ho è proprio quando sono salito dalle scale al ristorante e sono arrivato in cucina. Mi si è aperta questa cucina dagli spazi molto ampi, colori molto chiari, tutti i marmi alle pareti, e la cosa che mi ha impressionato di più è vedere tutto questo gruppo di ragazzi eleganti, tutti vestiti di bianco, di diverse nazionalità, che lavoravano per un progetto comune. Ho visto un entusiasmo fuori dal comune e grandissima eleganza. Ecco, questa è l'immagine più bella che ho del luogo che lei era riuscito a creare, e mi auguro un giorno di poter arrivare ad avere un ristorante così solare. Le auguro un buon compleanno, le auguro di portare avanti tutti i suoi progetti ancora sempre con entusiasmo, con energia e soprattutto con la creatività che l'ha sempre contraddistinta. Grazie mille e buon compleanno ancora. Grazie. Désolé de ne pouvoir être avec toi pour fêter cet anniversaire. Je suis de tout cœur avec toi et merci pour ton amitié et surtout pour ta présence pendant tant d'années au sein des traditions et qualités et des grandes tables du monde. Et je me rappelle des banquets qu'on a eu l'occasion de faire ensemble et en particulier celui de Jérusalem. Alors fais attention ce soir si tu sers ton risotto à la feuille d'or. N'oublie pas le parmesan, le beurre et la crème dans le risotto. Je t'embrasse Gualtiero e buon anniversaire. Gualtiero, mille auguri per una lunga vita, non solo tua ma anche nella memoria che rimarrà in chi ci segue e in chi ti segue, che spero che duri molti e molti decenni e magari anche secoli. Sei nel mio cuore. Nonostante poi tu la pensi sotto certi aspetti in modo diverso da me, ed è giusto che sia così, ti ricordo in molti aneddoti, anche al Monte Verità, dove nel mio festival vegetariano hai parlato delle polpette di carne che ami mangiare, e però nonostante questo sei apertissimo ai miei nuovi spunti. Anche con tua figlia Paola, diventata vegetariana, non ti sei chiuso, ma è una nuova apertura ed è proprio il tuo spirito. E sono convinto che questo spirito, questa modalità di apertura verso tutti sia il modo giusto e che ti contraddistingue, rispettoso degli altri, di chi la pensa diversamente da te, e portatore sempre di un messaggio che costruisce, e mi hai costruito moltissimo. Grazie Gualtiero. Gualtiero Marchesi, tanti auguri ancora e 100 di questi anni. Cosa dire, siamo tutti quanti, io per primo, sempre più contento, sempre più onorato e sempre più felice di far parte di questa avventura insieme a lei, insieme a voi. Noi siamo cresciuti con un immaginario di Gualtiero Marchesi, di una persona, di un cuoco che ha fatto della cucina italiana veramente la storia e sta continuando a fare la storia. Per chi poi, come me, ha avuto la fortuna prima, da più giovane, di far parte delle sue brigate, della sua brigata storica in Albereta, a Erbusco, e che ha avuto poi la fortuna di lavorare con i più grandi chef che Gualtiero Marchesi abbia creato in qualche modo e ha avuto, e successivamente ad avere la fortuna ad oggi di portare avanti quello che è la ristorazione di Gualtiero Marchesi. Più che grazie e continuare a dire grazie, continuare a dire di essere veramente onorato di questo, ancora una volta tanti auguri. Monsieur Marchesi, je vous souhaite un très bon anniversaire. On vous attend toujours à Talloires. J'ai toujours la belle médaille que vous avez remise à François il y a combien d'années en arrière. Je vous embrasse très fort, je vous envoie une grosse bise et à bientôt avec le plus grand plaisir. Je vous embrasse. Gualtiero, bueno, oye, que no sabes lo que te agradezco las veces que me invitas a tu cumpleaños, por lo cual me consideras
tu amigo. Ya sabes que yo a ti también te quiero mucho y no nos vemos mucho en la vida, pero ya sabes que hace tantos años que nos conocemos que la verdad, eres un gran cocinero, eres una gran persona, en fin, todo lo que te diga es poco. Muchas felicidades por 85 cumpleaños, porque parece que tienes 50, ¿eh? Te conservas como, no sé, yo creo que hay el Papa o no sé quién te da, te da una especie de yuyus y te tiene como un chaval. Que sigas haciendo esa gran cocina que todos hemos aprendido de ella y que seas muy feliz en el día de tu cumpleaños. Un beso muy fuerte a ti y a toda tu familia. Lors de cet hommage à Gualtiero Marchesi, il me vient une idée, une pensée de Mao qui avait dit « Dans une longue marche, il y a toujours un premier pas ». Et je me remets 40 ans en arrière, lorsque Gualtiero débarqua à Roanne, je sentais à travers ce cuisinier italien cette envie de faire comme la cuisine française en pleine évolution, ce que l'on a dénommé la nouvelle cuisine, et son ambition était évidente. Il a tout fait pour, et il a donné à la cuisine italienne ce renouveau qui manquait, et je l'en félicite. Je suis un peu émotionné parce qu'on a eu des parcours parallèles, et bravo Gualtiero, à bientôt.